...e sciogliersi, evaporare, ricadere in rugiata. Se l'Eterno contro il suicidio non avesse retto le sue leggi, Dio, Dio mio, come mi sembrano stupide, deviose, banali e senza profitto tutte le usanze di questo mondo. Che schifo, che schifo, che schifo, è come un giardino in un sacchiato che va insieme.